Libertà Non sono sola, non lo sono mai stata. Non sarei nel mio mondo che solo io so. Terra di ombre, guidami alla luce. Seppur lontana, io la vedo, so riconoscerla. Non è qualcosa di detto, è qualcosa di sentito. Così, solo così non saremo mai morti. Il coraggio di non aver paura, della libertà. Solo così non siamo morti, anime che vagano, in pena. Ascolta la voce flebile, lontana, non chiudere il cuore. Solo così non saremo ombre, in un regno di tenebre.